suggerita dal principe libero pierpaolo pasolini il glicine e intanto era aprile il glicine era qui a rifiorire prepotente feroce rinasci e di colpo in una notte copri un'intera parete appena alzata il muro principesco di un ogra screpolato al nuovo sole che lo cuoce e basti tu col tuo profumo oscuro caduco rampicante a farmi puro di storia come un verme come un monaco e non lo voglio mi rivolto arido nella mia nuova rabbia a puntellare lo scrostato intonaco del mio nuovo edificio tu che brutale ritorni non ringiovanito ma addirittura rinato furia della natura dolcissima mi stronchi uomo già stroncato da una serie di miserabili giorni ti sporgi sopra i miei riaperti profumi vergine sul mio eclissi antica sensualità